l'ambulanza. È in arrivo l'ambulanza, sempre come prevenzione, perché non si sa, possa capitare. La partita si dichiara animatissima e contenziale. Ringraziamo la direzione per l'assistenza sia sotto un profilo tecnico. Ecco qua i fedeli si apprestano ad improntare la loro copertina. Sappiamo che sarà inutile dal momento di ci sarà una certa lealtà. Infatti, ecco, di qua, attenzione, non preoccupatevi. Qua non è niente di male. Inizio, primo fuorigioco. Intanto noi siamo verso le Croce Rossine, alle quali stiamo vedendo sia il medico che la Croce Rossina come si sono preparate sul piano psicologico. Buongiorno signora. Buongiorno. Cosa pensa di questa partita? Vicinissimo. Sì, ma lei darà una vittoria alle signore di che siamo meno giovani o alle ragazzine? Abbiamo una parità unica. Allora ringraziamo, la lasciamo averci più tardi. Grazie a voi. Dottoressa, buongiorno. Buongiorno. Scusa, cosa pensa, diciamo, i cori di queste signore? Pensa che terranno? Sì, sono resistenti. Sono forti. Lei avete fatto un elettrocardiogramma su Certo, sforzo? sì. Tutto a posto. Voi siete preparati sotto un profilo, diciamo, tecnico come medico? Vi lasciamo. Che hanno fatto gol? No, mamma ha toccato la palla. Hanno fatto gol? Siamo un po' lunga, oh. Dai. C'è un signore che vuole... un attimo. Vuole... Questa intervistata, non l'abbiamo vista. L'abbiamo vista. Diciamo perché abbiamo esplorato per un pelo il primo gol. Rimessa in gioco da parte dell'arbitro, il quale è indeciso sulla farsi, si tratta di un fuorigioco. Si vede che il signor allenatore Carlo Tangorlo non le ha ben visto adesso che gol. Marchela! Toglietevi, fuori. Vogliamo sperare che per venire l'ambulanza, perché la partita si fa abbastanza cruenta. La signora Tangorra, il marito la raccoglie come assistente spirituale. Abbiamo visto che l'allenatore si trova un po' a disagio. Sono le prime partite, l'arbitro con in bocca il fischietto, la palla viene lanciata, presa dal 10, numero 10, la ragazza al quale non possiamo dare il nome. Fuori gioco per le ragazze, passaggio al portiere, il quale di rimando, calcio meraviglioso, rimessa in gioco. Gol, porta sfiorata. Rimessa in gioco dalla signora delle bottiglie, la signora Anna, fuori gioco. Ed è un peccato perché l'azione era combinata in un modo strategico. Vai. L'azione si sviluppa sulla destra, fallo laterale lanciato dalla... Un mani non visto, uno scontro leggero, fra un po' interverrà, vai avanti, le signore, ripudio della folla. Non ci dilunghiamo nel commentare troppo la partita, altrimenti sarebbe un continuo, ma si fa abbastanza interessante. Passaggio di nuovo al portiere, il quale lancia a caso, diciamo,
Una signora Romilda la quale interviene ma è fuori gioco per i bianchi. Passa una signora pure in bicicletta, indifferente. Passa, sbagliato Goela. Siamo davanti? Ci dobbiamo spostare perché... Facciamo una panoramica sulla folla e vediamo che il pubblico è abbastanza numeroso e sportivo. Quanti paganti sono? Abbiamo circa 100 paganti, 8 abusivi, 4 di passaggio, 6 fuori di viaggio, 2 in missione. Mani, l'arbitro non ha visto, si accaniscono di guardi contro la palla. Esibiscono il loro entusiasmo. Abbiamo anche la gioventù che applaude, chiaramente la gioventù. Sono i loro volti meravigliosi, gli occhi celesti della ragazza e sta praticamente vedendo questo gioco delle giovani. Il bambino meraviglioso, guarda pure qua. Eccone un altro, questo è un boss del campo. Altre panoramiche per le infermiere. Fare con non pigliarle, no, si illudono. Infermiere le quali si riposano dopo il trasporto degli... Basta, se no la consumiamo troppo l'arbitro. Ancora. Brava Rosaria! Bravissima, bravissima. Comunque la più brava è lei, Grazie. Proprio buono. Date avanti. Giustamente potevamo fare la partita si è conclusa, come potete vedere la folla sta alzando e applaude mentre le nostre giocatrici, le bandiere, stanno esultando del pareggio. Non ci aspettavamo tanto da una certa tipo di signore, data l'età, non più fiorente ma abbastanza temperata. Saltellano come fossero appena alzate, seconda interruzione dovuta a motivi tecnici. Qui abbiamo le ragazzine ancora risultanti e le maggiorette che saltellano. Abbiamo inquadrato l'arbitro e faremo una piccola intervista per vedere come sono andate le cose. Rimanete un attimo in linea. Un attimo, buongiorno signora Margot, noi siamo della RAI, vorremmo chiederle com'è andata. Si è gentile, un primo piano come sempre. No. Si può dire qualcosa? Sudore che è andata benissimo, 1-1, pari. Noi la ringraziamo, però le chiediamo un'altra cosa. Ha avuto problemi, diciamo, disciplinari? No, si sono comportati quasi tutte bene. D'altra parte entravano, uscivano, non si capiva niente. Bene, non si capiva niente. Bene, noi la ringraziamo e le auguriamo una buona serata. Grazie a voi. Vediamo a questa. Signora, ci aspetta un attimo. Noi le domandiamo solo un attimo di tempo. La partita come è andata? Poteva andare meglio. E l'1-1? Un po' stretto. Ecco, abbiamo due interpreti della squadra che il signore ci permette un attimo solo.
lasci stare veramente, ci ripetiamo subito, lei forse la migliore in campo, pertanto noi le chiediamo solamente 2 parole, ci può dire com'è andata, come l'1-1 le è bastato? Giusto per tutti, tutto perfetto. La ringraziamo e la lasciamo passare a una signora la quale, fra le migliori anche quelle in campo, Oh, c'è la signora Barattini, c'è la signora Barattini. Come capitano devo dire che se andavamo ai rigori eravamo sicuri di vincere. Grazie. forse una forma un po' di presunzione, lasciamo perdere. Siamo distrutti, noi non abbiamo parole. Molto poco. Adesso così. Andiamo avanti. Questa qua ci sta una cosa questa. In difesa ha giocato benissimo. Ormai lei è in tenuta diciamo normale dato che la partita la stiamo diciamo per una cosa. Lei nell'1-1 cosa ne dice? Benissimo, ci sta bene perché sembra che abbiamo vinto sempre noi. Signora, noi la ringraziamo e la salutiamo come le altre, grazie. Allora fammi fare un po'. Dai, tu, no, ti sei poi un po', io sto di quello che abbiamo fatto. Signora, possiamo complimentarci per il vostro abbigliamento? Sì. Guardi, la stiamo riprendendo, non stia tranquilla. È venuto un mese per farlo, un mese. Complimenti signora, arrivederla. E qua con questa. Oh, la mia un attimo. Signora, ci permette? Signora, Un attimo che va al direttore, lasciamo stare. E qui abbiamo i ringraziamenti da parte del direttore a tutte le signore convenute a questa meravigliosa manifestazione, come ripetiamo. Il primo piano all'infermiera, voglio sperare, con 1000 ringraziamenti da parte di tutti. Dobbiamo dire grazie, dove il gira per la Vieni che gioca con la bandiera. Ah, la base poi Salvetti un attimo che è occupato, poi avremo la fortuna di interpellarlo solo un attimo sulla questione. Qui abbiamo il nostro maresciallo, direttore che lui, abbiamo il Salvetti alle nostre spalle, sta pieno il pallone, signor Salvetti un attimo solo, ci permetta. Fai una dichiarazione per favore. Noi lo so che le rubiamo diciamo, il tempo prezioso, volevo sapere il comportamento delle signore. No, sono state tutte bravissime, Va bene. in gambissime. Sappiamo che lei è il promotore di questa diciamo, meravigliosa manifestazione. Io ringrazio un po' la collaborazione Di tutti. non è che sono stato da solo a fare. Non facciamo né candy camera, noi le diciamo solamente, anzi ci complimentiamo veramente e speriamo che il proseguimento per domani sera sia dei migliori. Io vi ringrazio, vi saluto. Grazie, Salvetti, buonasera.